Com'è la situazione attualmente? Siamo qui in attesa da stamattina, abbiamo avviato sia le attività di informazione alla popolazione che anche di prevenzione, portando qui con squadre di protezione civile sacchi di sabbia e aiutando anche le persone a sistemare i propri beni in locali più alti e meno esposti. Questo perché appunto la previsione del Genio civile era quella di un quantitativo di acqua che impenseriva l'area della Golena della Paltana. Siamo in pensiero solo per questa piccola fetta di città, il resto della città invece è sicura e quindi non teme alcun rischio rispetto al passaggio della piena, che è attesa tra qualche ora. Le ultime notizie dal Genio civile sono che i grandi quantitativi che stanno arrivando da Vicenza stiamo riuscendo a gestirli, complice i livelli bassi del fiume Brenta, dove le acque del Bacchiglione in eccesso vengono scaricate, quindi se si mantiene questa situazione, diciamo senza grosse complicazioni in arrivo, dovremmo riuscire a gestirla bene anche per l'area della Golena. Però insomma la situazione è ancora da tenere sotto controllo, abbiamo grossi quantitativi in arrivo, quindi è bene stare prudenti e soprattutto come dire, ben appostati qui. Ecco, è stata allertata la protezione civile, quanti operatori ci saranno questa notte a turnarsi? Ma adesso vediamo, noi ci teniamo intanto la mezzanotte come orario limite e lì capiamo se la curva inizia a scendere e non abbiamo avuto grossi problemi nelle abitazioni, diciamo che la protezione civile può abbandonare l'area, altrimenti in base a come l'emergenza evolve, insomma siamo pronti anche a portare ulteriormente squadre. La protezione civile da questa notte che ha la sala operativa attiva e da questa mattina hanno svolto tutte le azioni di comunicazione e prevenzione per preparare la popolazione residente qui a una possibile ondata di piena che potesse arrivare a inondare le abitazioni. Insomma, quindi noi siamo qui da ormai 24 ore quasi e quindi insomma si attende che la situazione evolva al meglio ovviamente, ma siamo qui in attesa.